Ed eccoci qui ad analizzare Images and Words, storico album dei Dream Theater del 1992, divenuto famoso grazie anche alle mirabolanti parti di Mike Portnoy alla batteria. Partiamo con la strofa di Another Day, il primo singolo estratto dal disco. Troveremo un groove linear da costruire piano piano, prima con la mano destra che suona tutti i levare sul ride e il battere del 2 e del 4 sul rullante, per poi aggiungere la mano sinistra un colpo alla volta. Per trovare gli spartiti basterà scaricare gratuitamente Drumset Mag dal sito. Passiamo alla parte finale della strofa, dove Mike tiene la cassa in battere, il ride sempre sul levare e crea un tappeto di sedicesimi sul Charleston con degli accenti. Dividerò l'esercizio in tre parti: solo la parte della mano destra con la cassa, aggiungerò la mano sinistra per creare il tappeto di sedicesimi ed infine metterò gli accenti suonati sul Charleston.
parte finale del solo di Take the Time vede Mike giocare con una figura da 3 ottavi all'interno di due misure da 4 quarti. Il mio consiglio è di partire con una di queste figure ed aggiungere le altre mano a mano, sempre contandovi il battere e pensando come queste figure si muovono attorno ad esso. Avremo così in tutto 5 figure, quindi 15 ottavi, ed un colpo di cassa e crash sul levare del 4 della seconda misura per tornare da capo.